Tengono poco tempo e vi scrivo due pensieri che mi bannano in da capo forte forte già da ieri. Scusate per il dialetto, ma io sono napoletana. Spero che capisci lo stesso, pure tu che stai lontana. La televisione ha detto è scoppiata la pandemia e mo voglio o non voglio, sono costretta a casa mia. Ci sta in giro un virus che piglia tutto quanto, catarro, frevo, tosse e ti fa sentire assai stanca. Non può scendere, può vasare, manca mano ti può dare. E si incontra con qualcuno, a lontano, a salutare. E può bene nostro, perché sto male è contagioso. E mo tutto all'improvviso si è fermato tutto cosa. E mo come facemmo, senza faticare? Noi tenimmo spese, i figli era a campare. Forse che sto fatto è una maledizione, perché l'essere umano sa merda una lezione. Siamo diventati freddi e senza cuore, non sappiamo manco più come si fa l'amore. Egoisti, prepotenti e col cuore avaro, tutti dritti in fila indiana solo dietro al dio denaro. Tutti i giorni ci asciugammo e corrimmo senza sosta, perché faticare sì, perché purtroppo la vita è tosta. Ma non ci fermammo mai, manca un minuto, e nel frattempo i figli crescono e già se ne sono chiusi. Corrimmo, ma il tempo è più veloce, non aspetta, se ne va, accira e mette in croce. E mo come per magia, sto tempo si è fermato, come se camminà, se fosse sfastriata. Allora forse che sto male non è una punizione, ma è per tutto quanto una grandissima occasione. Ma noi come a tanta scema ci sentimmo carcerati e pensammo che il Signore e noi si è già scordato. Pensammo sulle cose che ormai non potremmo fare e non riuscimmo a trovare senso per continuare a campare. Ma pavassimo milioni, pure per una cretinata, a chi vicino mare a ci fa una camminata. Corressimo a mamma, pure rindo cimitero, annanzi a quella foto a dicere una preghiera. La signora rimbetta, che nessuno può vedere, pure a essa invitassimo, poi ci pigliò un caffè. Noi siamo così, dammo tutto per scontato e apprezzammo tutte queste cose solo perché ce l'hanno loate. Pensammo a Pondurito, la colpa è do cinese, no, io ce l'ha già morta con quelli francesi. Perdito tempo a fare guerra, sciocchi esseri umani, ma sapete che non per sempre ci sarà un domani. Questo male non risparmia, non fa eccezioni, italiana, cinese, francese, senza distinzioni. Perciò mi raccomando, pure a te che sei potente, a ricordati che chi sorda non si accatta proprio niente, che sta situazione, assurda e surreale, ci serve per capire che siamo tutte tale e quale. E allora forse tutto quanto, imparammoci a campare, prima che il tempo è nata volta, a cominciare a camminare. Parlammoci, avasammoci, tendiamoci le mani, prendiamoci più cura dei bambini e degli anziani. Guardiamoci in dall'occhio, pure senza parlare, perché forse è chi sto senso per continuare a campare. Scusate per il dialetto, io sono napolitana, ma ti stringi forte forte, pure a te che stai lontano.